Adesso andiamo con le immagini in diretta dallo Sudan, da Juba per l'esattezza, dove è iniziata ufficialmente la cerimonia ufficiale in cui si proclama l'indipendenza del Sud Sudan, frutto di una secessione voluta fermamente da un popolo fatto di decenni di tribù africane, cristiani e animiste. Alla cerimonia partecipano tra gli altri il segretario generale dell'ONU Ban Ki-moon, il presidente del Sudan Omar El-Bashir. In una nota la farnesina ha reso noto che anche l'Italia riconosce il Sud Sudan come stato indipendente. Sono pronte anche le cartine. Nasce un nuovo stato che cambia la mappa del Sudan, dell'Africa, del mondo. Con l'indipendenza del Sud il Sudan, che era il più grande stato africano, si spacca in due. Il nord, con capitale Khartoum, perde il 27% del territorio, ma anche il 73% del petrolio, che va a sud. Lo stato si chiamerà South Sudan, batterà una propria moneta. Sarà il 54esimo stato africano, presto entrerà come 193esimo membro alle Nazioni Unite e aprirà subito 35 ambasciate, che poi diventeranno 50. Uno stato vero e proprio, insomma, che nasce da 20 anni di guerra civile contro il nord musulmano e arabo e che parte però dal fondo. In tutto il paese non c'è una sola strada asfaltata, a parte qualche chilometro nella capitale Juba, famosa per il soprannome di villaggio più grande del mondo. Gli indici di sviluppo e di povertà sono tra i più bassi in assoluto. Ma di certo il 9 luglio 2011 rappresenta per il popolo sud sudanese il punto di arrivo della lunga marcia verso la libertà, costata due milioni di morti, e iniziata sotto il comando di John Garang, il padre della patria morto dopo gli accordi di pace del 2005. Questa festa è dedicata alla sua memoria. Proprio lui che ha combattuto senza volere la secessione. Era per un sudan unito e laico, però è morto misteriosamente e adesso avremo un sudan musulmano dove vige la sharia con Khartoum capitale e un sudan animista e cristiano con capitale Juba. Non a caso, in mezzo, si continua a combattere e a morire. Jacopo Barbarello, Sky TG24 Grazie a tutti.